O Eterno, perché te ne stai lontano? Perché ti nasconde in tempi di distretta? L'Empio, nella sua superbia perseguita con furore i miseri, essi rimangono presi dalle macchinazioni che gli Empi hanno ordite, poiché l'Empio si gloria delle brame dell'anima sua, benedice il rapace e disprezza l'Eterno. L'Empio, nell'alterezza della sua faccia, dice, l'Eterno non farà inchieste, tutti i suoi pensieri sono, non c'è Dio. Le sue vie sono prospere in ogni tempo, cosa troppo alta per lui sono i tuoi giudizi, egli soffia contro tutti i suoi nemici. E gli dice nel suo cuore, non sarò mai smosso, d'età in età non m'accadrà male alcuno, la sua bocca è piena di esecrazione, di frodi e di oppressione, sotto la sua lingua v'è malizia ed iniquità. Egli sta negli agguati dei villaggi, uccide l'innocente in luoghi nascosti, i suoi occhi spiano il meschino, sta in agguato nel suo nascondiglio, come un leone nella sua spelonca, sta in agguato per sorprendere il misero, egli sorprende il misero traendolo nella sua rete. Se ne sta quattro ecchino, ed i meschini cadono tra le sue unghie. Egli dice nel cuor suo, il Dio dimentica, nasconde la sua faccia, mai lo vedrà. Levati o eterno, o Dio alza la mano, non dimenticare i miseri, perché l'empio disprezza il Dio. Perché, dice in cuor suo, non ne farai ricerca? Tu l'hai pur veduto, poiché tu riguardi ai travagli e alle pene per prendere la cosa in mano. A te si abbandona il meschino, tu sei l'aiutatore dell'orfano. Fiacca il braccio dell'empio, cerca l'impietà del malvagio, finché tu ne trovi di più. L'eterno è re in sempre eterno, le nazioni sono state sterminate dalla sua terra. O eterno, tu esaudisci il desiderio degli umili, tu raffermerai il cuor loro, inclinerai le orecchie tue per far ragione all'orfano e all'oppresso, onde l'uomo che è della terra cessi dall'incutere spavento.